Siete pronti? Cominciate tutto quanto dal principio. Quasi 20.000 le persone che hanno assistito dal vivo alla tappa ligure del 105 Summer Festival, cantando a squarciagola con Annalisa, Saif, J-Ax e Sal Da Vinci. Tanti giovani, ma non sono mancati neanche i fan più attempati e le famiglie. L'evento, ospitato in piazza San Giovanni Paolo II, nell'area della Colmata a Mare, ha inserito per la prima volta Chiavari nel circuito dei grandi concerti estivi nazionali dell'emittente radiofonica, insieme a Venezia, Ferrara e Baia Domizia. Anch'io stesso non mi aspettavo di vedere così tante famiglie, pensavo fosse più un evento dedicato ai giovani, invece c'era veramente tutte le fasce di età. Tanta gente, complimenti all'organizzazione e alle forze dell'ordine, ai volontari, tutti coloro che hanno contribuito, perché si è svolto tutto in maniera, direi, eccezionale, e considerando che poi non avevamo neanche tutto questo tempo a disposizione per organizzarlo, quindi gli organizzatori erano molto contenti di Chiavari, sia per come è stata gestita, sia anche per la collocazione, perché un rettangolo così piatto davanti al mare, in una località di mare estiva, non l'avevano mai vista, in buona sostanza. Come fa Chiavari? La musica, con l'esibizione dei numerosi cantanti, è iniziata alle 21 ed è proseguita con lo stesso entusiasmo fino quasi all'1. Per agevolare il deflusso e ridurre l'impatto sul traffico privato sono stati predisposti treni speciali straordinari a fine evento e aree di parcheggio dedicate. Tutto si è svolto regolarmente, un banco di prova per capire se la città possa ospitare altri eventi di questo tipo. Intanto si lavora già per l'edizione del prossimo anno. È stato abbastanza difficile, ma noi siamo riusciti a portarla a Chiavari e è una soddisfazione enorme, perché vedere veramente anche questa mattina tutte le persone che scrivono messaggi, è stato bellissimo, è veramente una soddisfazione, sì. Felici che l'anno prossimo si rifarà questo evento proprio qui a Chiavari, abbiamo avuto la promessa e la conferma e dunque siamo ancora più felici. Sono nato sbagliato, io non posso mica rinascere, ma vogliamo all'indietro.